Quando vuoi Tirala su bene Va bene vai, non frenare, vai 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 Ma perché freni, non frenare Non frenare a testa di cazzo Vedi si apprende i comandi, vedi che è cent'anni che ora Vedi ma si è terrorizzato che va che freni No, è istintivo Vedi ma è possibile, vedi che è cent'antant'anni che ora si apprende i comandi Ma così rischia di fare male Ma porca, porca Che si è fatta un pochettino pure di fatica Sì, ma è possibile Ma che può assistere a certe cose, la pazienza è possibile Sì, ma è pazienza Ma è una volta che non si sta dietro per la via Ma perché ha paura? Quando uno è fatto a chi è perché c'ha paura Ma perché c'ha paura Attenzione al top, attenzione al top Dai, dai, riprovaci, riprovaci Riprovaci Ma era quasi giusto, hai visto? Ci mancava due metri più bassi e atterrava Allora, qui si è fatta Tiro l'emergenza! L'emergenza! Oh, mio Dio!